Diamo ufficialmente il benvenuto al trio leggendario di Brawl Stars Mattiz, Gigi e Capitan Blazer Ciao ragazzi, come va? Ciao Ciao, un saluto da Gigi, tutto bene, tutto bene dai Oggi, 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 oggi faremo un casino incredibile Ciao Sasix Official YT, benvenuto nei leggendari di Mattiz Vi ricordo che se volete abbonarvi trovate il link in descrizione Ci sono io con il mio corvo leggendario Gigi con Spike e Cap Ma tu non hai un leggendario? Non mi devi giudicare Io il leggendario ce l'ho, è che non te lo voglio far vedere Ah, va bene, allora facciamo così Va bene, allora vado a vedere il tuo profilo, magari ecco compare Ah, ma quindi sei in grado di nasconderlo anche dal tuo profilo? Ma sei un hacker Hai visto? Incredibile Vabbè ragazzi, visto che Capitan Blazer non ha un leggendario Io faccio... Aspetta Aspetta Cap Sì? Ma tu hai Shelly? No Come Shelly? Gigi, c'ha Shelly, la versione quella... Oh Dio, è vero! Quella forte Iniziale No Cap, ti devi mettere Shelly Ma sei un pazzo, altro che leggendari Ma brawler... Vabbè, io lo metto però... Considera, io lo metto Io che ci gioco da un anno Ma è incredibile, guarda che... Iniziale lì, brawler iniziale No, no, guarda ti stai sbagliando E ad altri non ti danno questo Di Shelly, guarda, ti danno questa versione qui Questa Ma che stai dicendo? Questa è la Shelly che danno a tutti Cap Oh mamma mia, non ci voglio credere Vabbè, vabbè, va bene Allora, tu tieniti questa Tu tieniti questa Io oggi ho in servo per voi davvero tantissime modalità In cui dobbiamo assolutamente vincere Siamo ufficialmente il trio leggendario Solo se ne vinciamo tutte, eh Quindi vi voglio belli carichi È per forza È per forza Va bene, va bene, tranquillo, tranquillo Non c'è problema Allora, io direi di non perdere tempo E di iniziare con la mia modalità preferita Scusate però, io vado di footbrawl Non so come ve la cavate Ma qui dobbiamo devastare tutto Sono d'accordo, sì, sì 3, 2, 1 Mettiamo pronto Abbiamo un altro Ma vedi Cap, vedi La, la scegli avversaria Vedi che Quella hai fatto vedere Marti Che ho provato Io non lo so Vabbè Vabbè Io, rega, mi fido E poi non lo so Sappi che ti ruberò l'account E ho appena fatto la parata più bella della storia Aiuto Mamma, quanto sono cattivi questi nemici Quanto sono cattivi Poi ci spiegheranno No, no, no Mamma mia No, no No Non ci credo Gigi, poi mi spiegherai perché ti chiami OS Puccio, eh Però vabbè Mi sta molto simpatico come nome Allora, qui la situazione non è delle migliori, eh Dobbiamo stare molto attenti Muori, per favore Tu Vai, vai, vai No Ne è arrivato soltanto uno in vita Ci stanno dando filo da torcere gli avversari Prova a bloccarla così Bravissimo Arrivo È andato Me ne vado di qua Attenzione, è partito No Tieni Vai, vai, lo riblocco Bravo Il lancio Dai che segno Sì, no, ma com'è possibile Eh vabbè Grandissimo Cup Ah, peccato No Peccato Si arriva alza Riemporta questo Oh no Ora questo spacca Ora questo spacca E c'è il gol E la parata Fermi Fermi Bravissimi Oh mamma mia Ho paura, ho paura Ho paura Mamma mia, mamma mia Che ansia Grandissimo Cup Andiamo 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 Non è vero Teniamo indietro Non è possibile Busciare così però No, no Eh, te il 500 di vita Eh, appunto Non ci dovevano fare quel gol Perché adesso ce la stiamo giocando bene Niente Partite la passola Eh, sono andato Fritto Mi hanno devastato Il trio leggendario più falso Nella storia Userei di Eh, niente ragazzi Andato Iniziamo alla grande Un applauso ragazzi Mamma mia Gigi Dobbiamo cambiare brawler I leggendari Per il trio leggendario Non funzionano Ci dobbiamo mettere Grado 5 Per assecondare qualcuno Che Ecco Ha i brawler Un po' più bassini Di noi Eh Non di troppo Gigi dai Gigi infatti Ma perché i brawler così bassi Allora Io mi vado a mettere Tara Ah, niente Scherzavo Vabbè La tolgo La tolgo Ok Grazie mille Vediamo un po' Che ci mette Attenzione E seppuccio Quanta tensione Ok Ci siamo Ragazzi Non possiamo fallire questa Vai Sì Cap Ti do la possibilità Di cambiarla Va bene Dai Anche se c'è la shelli Più Più rara Della storia Va bene Immagino Ok Oh sempre quel pocetto Contro Maledetto Ha dato un sacco di fastidio Prima Sì Assolutamente Guardali però Quanto fanno male questi Sono incredibili Ems Ma non rompermi le scatole Dai che è andata Sì Ok Vai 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 Bravissimo E' tua E' tua E c'è il gol C'è solo un capitano 1 a 0 per noi E' tutto perfetto Calcio Capitano Gol Tutto torna Sì Ecco Tranne la mia connessione Aspettate che ho appena perso la connessione Ok ci risuono Ci risuono No rega sembra vieni qua No no quella Ems Venite qua Ciao belli Resta solo Ems Ok Bravo Vai Matti te la passo Mio Ok allora adesso arriveranno però Ti spacco un po' Oh no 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 Ho spaccato male Si sono messi tutti e tre in porta Non posso passare Aiuto Vieni Gigi E c'è il gol E c'è il gol E andiamo 2 a 0 Un applauso ragazzi Questa è stata una gran partita Il trio leggendario funziona solo se non abbiamo leggendari secondo me Se no non ha senso Ora tutto torna E' perfetto Ok prima modalità completata Io direi che ci possiamo spostare invece su Arraffagemme Direi proprio che possiamo provarla Ok Solo che Tara non mi fa impazzire Per Arraffagemme a sto punto sai che ti dico? Ma lo vuoi sapere che ti dico? Io mi metto Pocho Io mi metto davvero Pocho Ci sta E questa volta invece io mi metto Bombardino Incredibile se li ho entrambi anch'io Eh ma tu ce li hai tutti Solo che li nascondi Beh giusto Ok Pronti Partenza via Non possiamo fare altri fail Sennò davvero la nostra teoria dei leggendari non ha più un senso Ah Sta Ems sempre a rompere le scatole Eh anche Frank che c'ha un sacco di vita Ok Cap sappi che io sarò il tuo angelo custode Ti curerò nei momenti di massima difficoltà Lo vedo quanto mi stai curando Eh vabbè dammi un attivo il tempo Non è che c'ho sempre la super Ok Io ho già metto me le vado a prendere Sì sì io li sto tenendo lontani Sono che adesso questo Frank Ma ogni spazio non porti sicuro Ok Ok Perfetto Come quanti sono? Sono altri come noi cap Non hai tutti i torti Gigi Ok vi posso curare Cap Olè L'avevo detto che ero il tuo angelo custode Grande Grande Fate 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 Ok No e ora non posso curarvi più quindi vedetevela voi No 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 Mi ha beccato Oh Sì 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 Ragazzi Accumuliamo gemme a non finire Ci sono Posso curarti Posso curarti senza problemi Che si chiama? Grande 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 cap Ottimo Ma ragazzi Li abbiamo devastati Guardali non riescono più ad avanzare Dominato Prendete l'ultima gemma Ultima Ciao ciao Cap non fare scherzi Vieni dietro cap Vieni dietro cap Sicuro Mamma mia Angelo custode È la storia Non facciamo scherzi ora Cap non facciamo scherzi Io lo sapevo raga Lo sapevo Mi sarei giocato Anche tutte le gemme che avevo Vai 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 La bella recuperate La bella recuperate Ok Con OS Puccio ora Mi sento un po' più azito Ma poi io mi chiamo Nabbo Mattiz Ma che non mi sono? Ma infatti Tranquilli Ci sono io qua davanti Adesso puoi morire quanto vuoi Non mi creo problemi Olè 3 2 1 Ed è un'altra Ed è un'altra vittoria Dai così Grandissimi Perfetto Perfetto Anche questa ce la siamo portati a casa E con due vittorie di fila Vi dico che sono già molto soddisfatto Ma Arriva un momento che Forse a qualcuno potrebbe non piacere Non so Sentite ma a voi piace la modalità Assedio Sì a me sì Ecco niente Scherzavo solo io la odio Io so di che modalità si tratta È vero Cup non ha nemmeno i trofei Per sbloccare assedio Non sei assedio No vabbè Come facciamo adesso a giocare Allora Provo a spiegartelo brevemente C'è una torretta avversaria Che dobbiamo distruggere Ok Per distruggere Per distruggerla però Dobbiamo accumulare dei bulloni Che compariranno a caso sulla mappa Dei bulloni È strano lo so E' strano lo so Va bene Vabbè sentite Entriamo in partita Intanto poi si vede Stavolta Angelo custode di entrambi Dobbiamo battere il robot nemico Eh Non ci sono scherzi Qui si fa sul serio E qui abbiamo il problemone prank Che c'è un sacco di vita Mamma mia Bene Non iniziamo alla grande No non abbiamo iniziato molto bene Affatto Portiamoci quella di là Ora loro ci vengono a pushare Ma che cattiveria Oh ma come è possibile Che fanno così male questi Io loro l'ho fatti tutti fuori Eh il problema è che io Con Pocio qui Non faccio nulla Alla torretta Eh si Lo so Infatti me ne vado direttamente Ad attaccare Tic Ma guarda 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 quel Frank Che è pronto con l'ulti Guarda quel Frank Che è pronto No non ho manco curato in tempo Bravissimo però Bravissimo Prova ad arrivare E posso curarvi eh Non so come state messi Eccolo là Eccolo là Eccolo là Prendiamo i bulloni Prendi il bullone a destra Prendi il bullone a destra No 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 Prendi il bullone a destra Sono morto Non è vero Mi sono curato in tempo Grande grande capo E grande matti Non ci sto a capire niente Il robot è nostro intanto eh Bullone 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 Solo che se loro prendono tutti i bulloni Andiamo a supportare il robot ora Sì Dobbiamo supportarlo Eh ma già l'hanno buttato giù Già l'hanno buttato giù Lo cura? No No ho fatto una cavolata Vabbè ci ho provato Ci hai provato esatto Poteva andare peggio Comunque ora dobbiamo cercare Di tenere il centro del campo Prendi il bullone Presa il bullone Bravissimo Hai preso il robot Stiamo andando bene ora eh Teniamo il centro Teniamo il centro Sì Ok ok Aspettiamo che arrivi il robot Esatto Perché loro adesso hanno la torretta di 8 bit Non entrare prima da robot Torretta distrutta Ok Frank mi ha bloccato Eh esatto 13 secondi Ora Ora Tutti sulla torretta All'attacco Dai sì È nostra è nostra È vinta è vinta è vinta E andiamo E andiamo Mamma mia Eravamo partiti malissimo eh Davvero Mamma mia Della mia figlia Ed è andata È andata anche a sedio Let's go Mi piace Oh Sto rivalutando Pocio eh Poverino L'ho sempre tenuto in disparte Ora mi sta piacendo Pocio è tanta roba Allora io direi di andare a fare L'ultima partita Oddio non saprei cosa mettere però Ci sono tre sopravvivenze diverse Boh Sono tutte Tutte diverse Allora io Sai che ti dico Modalità preferita footbrawl Si gioca footbrawl Vai footbrawl Direttamente Direttamente per l'ultima partita Trio leggendario Potrebbe confermarsi solo con questa vittoria Abbiamo bisogno del vostro aiuto ragazzi Supportateci La sfida finale Footbrawl Connessione persa ancora una volta Mi son messo mortis E ogni partita è incredibile Mi son messo mortis Che voglio dare un fastidio incredibile Segnare No ragazzi Non mi lasciate da solo Non mi lasciate da solo Eccolo Va bene Vai Penny come va Ciao Ok Uno è andato Ah non riesco a segnare però Eh purtroppo Io ho lasciato la palla direttamente Perché tanto Non sarei riuscito Si si è fatto bene Fatto bene Ai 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 Arriva Eh niente troppo tardi Va bene apprezzo comunque Attenzione eh Attenzione che adesso questi partono A controattacco molto attivi Sì Guarda anche Bravissimo Grande capo No Vi aiuto io No Dove Non ci voglio credere Non ci voglio credere Comunque si ho perso la connessione anche mentre avevano loro la palla Lo vedrete nel video comunque Allora a parte questo Vieni qua tu Ok Grande Matti Vai Lo prendo io Bravissimo Eh c'è Tara qui Io ho poca vita Colpisco un attimo la torretta Così la faccio fuori Bravo Bravo capo Ah Ho tutta la vita Dai Ok Ok Torno indietro però che c'è Frank cattivissimo Ok possiamo farcela ora eh Sì Ok Andi raga Ah sta torretta è la cosa più rompiscatole che abbiamo mai visto Non riesco a farla fuori Nabbo Matti è morto Ho c'è il tiro di capo Mamma mia ragazzi Ma che potenza hai capitano a segnare È assurdo 1 a 1 Mamma mia che partita No non fatelo tirare Ok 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 l'ho messo i one shot Cioè Tara l'ho messo i one shot Bene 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 Ci hai ridato la palla infatti No No ho perso la palla Aspetta Chi la prende Lancio questo così mi curo un po' Dai liberatevi la strada No È andato via solo Frank Stanno attaccando Penny e Tara Mancano 15 secondi Non va bene Non va bene Non va bene Ho preso palla Ok Va bene Raga sta torretta è troppo fastidista Adesso si spacca tutto Ho sbagliato Ho perso tutto Adesso si spacca tutto Ho perso tutto Grande Grande capo No Mi sa che ti sto comunque a segnare No Distrutto questa No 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 Vai Matti Ma che sta succedendo Ma poi io sto perdendo la connessione all'infinito Non so che fare Vai Matti Eh niente È andata È andata Non so che fare Aiuto Ok mi curo un attimo Prendo palla La tiro E vado all'attacco Ma perché è così combattuta sta partita Non ce la faccio più È un incubo Ha il colpo potente Ha il colpo potente Non ce l'avevo troppo il colpo potente Non ci voglio credere ragazzi Non ci voglio assolutamente credere La partita più combattuta della storia Fino all'ultimo secondo Bella partita Bella partita Vi dico la verità Mi piace un sacco E abbiamo fatto una bella partita Comunque dai ce lo meritiamo Di perdere no ma ci meritiamo di essere La squadra leggendaria Che si deve migliorare un po' eh Questo c'è da dirlo Quello assolutamente sì Finchè Gigi non aumenta i brawler Cioè come facciamo Ma infatti è vero Gigi Devi migliorare Io devo sbloccare quella Shelly di Gaffa Non vedo l'ora Un bel like se volete Il trio leggendario Con nuovissime challenge E nuovissime video Ringrazio Capitan Blazer E Gigi O S Puccio Per aver partecipato E in descrizione Trovate i loro canali Perché usciranno Dei video tutti insieme Anche sugli altri canali Ciao Ciao Ciao